Ok gente, ci riproviamo per l'ennesima volta E speriamo di farcela Come potete vedere ho cambiato spada, ho trovato la Claymore Pompandomi un po' nei primi posti del gioco Sono tornato indietro per salire un po' di livello Perché questo boss mi ha dato veramente troppe grane E ho scoperto inoltre che ho un boss opzionale Quindi non dovrei nemmeno batterlo Ma diciamo per continuare la storia come l'ho cominciata Cioè il mio let's play Devo batterlo per forza E quello lì sì che annuncia Beh vabbè E sì Due, tre Grande, proprio Agricoltore Uno, due Ma guarda Ci sono di un fu... Ehm... Ai, ah, morto Che fastidio Speriamo che sia la volta buona Wila, wila Wow, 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 wow Wow Mi ha ucciso Porca Eva Va schifoso Cazzo No, no, ritirata Ritirata strategica E bere Bere, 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 bere Ok Cazzo no Che stupido Che stupido Tò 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 Calma, calma Calma, calma Calma, calma Ricaricare Ok Calma, calma I danni vanno giù Merda Vita piena Vita piena Che idiota Uno Merda Ricaricare Ricaricare Porca troia Bene gente Riproviamoci di nuovo Ok Poi buttiamo di giù Anche quello Nella mano Aia No eh Niente Di già Di sotto La mia anima La mia anima La mia anima Ecco Devo prendere subito Queste Posso Del ritorno Vabbè Buono Un scudo Grande Approfittiamone Per girovagare Aia Due Aia No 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 Adesso questo Bere bere Ok Calma La mano La mano La mano La mano La mano Questa Sapevo Danni morbidi Porca Troia Bere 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 Giriamo lì attorno Un attimo Vediamo Se succede Ok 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 Dai Posso farcela Posso farcela Ora No Niente Ho preso una botta Io e basta Proviamo ad allontanarci Un attimo Vediamo cosa succede Weeela Ok Uh grande Mi ho fatto degli altri danni Via Super via No Non sapevo Anche i piedi Sono attaccabili Allora Anche la schiena Adesso Allora Giro attorno Al culo Proviamo con la schiena Bere Ok Ok Due Ok Sono a buon punto Sono a buon punto Bomba Ce l'ho fatta E' morto Oh E' morto Finalmente Non ci credo Signori Mamma mia Quanto tempo Mi ha fatto perdere Sta bestia Non avete idea Di quanto tempo Ho perso Non ci credo Che culo Bene dai Falò lì Vediamo il resto del materiale Dovrei Aver preso tutto quanto Qua in giro E 16.000 anime Direi che andiamo proprio A spenderle Per Allora 보니까 E stai Chi Ho Quanto tempo Ho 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 Grazie.